Messaggio della Vergine dell'Eucaristia del 23 dicembre del 2003. Figli amati, oggi voglio donarvi Gesù affinché rinnoviate l'atto di consacrazione ai nostri cuori uniti, ai tre cuori. Fatelo nelle famiglie e nelle parrocchie. Cari figli, sapete che il Santo Natale giunge a donare pace e gioia, ma specialmente alle famiglie oppresse dalle divisioni, provocate dalla vanità, va la mia intenzione. Siate sobri nel fare festa e celebrate il Signore nelle vostre case, perché siate protetti dai mali che procura la scelleratezza. In questi giorni vedete come il castigo delle guerre si diffonde ovunque. Io desidero che preghiate non solo per questo, ma anche perché accettiate le correzioni che Gesù vi invia per il vostro bene. Nel mio cuore materno immacolato è conficcata una dolorosa spada, e questo perché l'umanità non ha ancora il desiderio di conversione. Ancora non si accetta di praticare la via della riconciliazione. Dio non progetta stragi, mostrando rovinose vendette. Carissimi figlioli, amici nel Signore, nella Santa Famiglia di Nazareth, che Dio vi benedica, benvenuti questa sera nella preghiera forse più intima di tutto l'anno. Entriamo nella casa di Giuseppe e di Maria. Certamente quale sia questa casa oramai abbiamo imparato a comprenderlo ed è la casa dei loro cuori. Tutta la loro esperienza è stata una ricerca del primato di Dio. Sono stati profughi, sono stati poveri, sono stati sicuramente maltrattati e anche cacciati, ma sono stati anche tanto amati, accolti, ehm, riconosciuti dai profeti del tempo. Non era una coppia propriamente uguale alle altre. C'era una luce nei loro occhi che dissipava le tenebre di tutti quelli che li incontravano. Ci sono tanti passi sia nei Vangeli apocrifi ma soprattutto nelle rivelazioni private che ci danno squarci importanti su come hanno vissuto il tenore della loro vita, innanzitutto con un atto profondo di fede. Perché comincio così, carissimi, questa sera? Perché è evidente, la famiglia è sotto attacco e mai come nei nostri giorni essere e fare parte di una famiglia sembra per il mondo come se fossimo un apparato di scelleratezze. Questo vivere in maniera sperperante, illusoria, individuale, materiale, egocentrica, ha fatto sì che la famiglia fosse spogliata di tutti i suoi diritti, soprattutto quelli divini. È vero, essere poveri nei nostri giorni forse sono ancora peggio di molti anni fa, quando era naturale mangiare il pane dopo la fatica di averlo prima seminato, cresciuto e poi raccolto. Oggi siamo troppo abituati al consumismo materialista e per questo ne stiamo morendo. Quante malattie, quanti disordini fisici, mentali e morali nascono proprio dall'annichilimento di tutta la parte spirituale. Bene, entrando nel messaggio di questa sera che vi proponiamo, ci sono almeno 3 spunti che vi sottopongo. La Madonna giustamente ci dice che il Natale sta per arrivare e dovrebbe venire per portare sentimenti di unità, di pace, di gioia. Attenzione, non dice di felicità, di divertentismo,
E ci dice che questa pace, gioia, dovrebbe soprattutto essere attesa da quelle famiglie che soffrono all'interno di esse la prova, il senso della divisione, ma ci avverte perché le famiglie oggi sono divise? Perché all'interno vive lo spirito della vanità. E per queste famiglie, dice lei, che va la mia intenzione. Il suo sguardo preoccupato è continuamente rivolto soprattutto a queste famiglie. Pensiamo a tante mamme, tanti figli, tanti padri che in questi giorni litigheranno perché non hanno danari per. Ci dice la Madonna, avete dimenticato che il Natale non è la festa dei regali, ma è la festa del dono. E poi, secondo punto, siate sobri nel fare festa. Ci sta, perché il Natale non è solo la celebrazione del Dio che viene in mezzo a noi, ma soprattutto del Dio che, apparendo nella nostra realtà umana, la cambia e stravolgendola ne dà un senso, le dà una linea. E quindi abbiamo un'opportunità ed è giusto celebrare la famiglia nella nascita di Gesù. E ci dice, però fatelo con sobrietà, cioè in semplicità nelle vostre case soprattutto. Non andate in giro a cercare quello che il mondo non vi può dare, perché dice, se resterete uniti tra di voi, rimarrete uniti nelle vostre case con i vostri cari, sarete anche protetti da tanti mali che oggi sono prodotti e provocati da che cosa? Dallo spirito della scelleratezza. Pensate in quei giorni, ubriachezze, desideri immondi, la carne giustamente tirerà verso il suo proprio asset e quindi la Madonna è preoccupata. Terzo punto, ci dice che vediamo come le guerre si stanno diffondendo dappertutto e ci dice vorrei che preghiate non solo per questo, perché spesso appena sentiamo una o piuttosto un'altra notizia prevalente, ecco che ci dirigiamo dritti per quella intenzione, ma ci dice la Madonna, sempre collegato alla guerra, perché non sta parlando soltanto delle guerre civili e della guerra mondiale frammentata, oggi se ne riparla ancora. Abbiamo sentito come la Russia abbia risposto, se proprio volete questa guerra noi siamo pronti, perché è inutile amici, questa guerra si sta avvicinando e ci dice la Madonna, per questo vorrei che accettiate le correzioni che Gesù vi invia per il vostro bene. Quando ce le manda queste correzioni? Tutti i giorni della nostra vita, con sofferenze, con dolori, con privazioni, con umiliazioni e soprattutto con la perdita della salute, perché in quel momento ci sentiamo più fragili, dipendenti, precisamente più arrendevoli. Ma la Madonna dice non arrendetevi però alla carne, arrendetevi allo spirito, perché il Signore troverà il modo per darvi ciò che vi occorre. In tante preghiere dobbiamo continuare ad aggiungere anche Santa Famiglia di Nazareth, aiuta e proteggi e fortifica quelli che in queste ore sono chiamati al martirio. Ancora continuano a non parlare di tutto quello che i cristiani stanno patendo nel mondo e specialmente in Nigeria e in posti particolarmente colpiti dall'azione nefasta del demonio. Bene, cari amici, questa sera la famiglia di Nazareth ha questo bellissimo messaggio da inviarci. Mentre la famiglia è sotto attacco e la società celebra l'indipendenza, l'individualismo, ecco invece che questa sera dal forum di Maria nostra Madre, Vergine Eucaristia, sale grande e accorato l'invito, coraggio, siate forti,
sentite in ogni dolore, in ogni pianto di famiglie distrutte, l'avvicendarsi del trionfo del cuore immacolato di Maria. È evidente che se ascoltassimo di più la Madonna e obbedissimo, soprattutto nella realizzazione dei focolari di preghiera, almeno una luce che si accende in quella casa, non accadrebbero le cose che vengono, ma poiché siamo soltanto spettatori, ascoltatori, ma meno operatori, ubbidienti di queste parole che ci manda dal cielo nostra Madre, non dimentichiamo questi messaggi sono un'opera divina, misteriosa, forse non capibile, eppure la Madonna ci parla chiaramente, dandoci un programma. Questo programma ci farà molto bene se noi l'ascoltiamo. A tale proposito vorrei aprire una parentesi. Voi sapete che la rivelazione di Manduria si è aperta soprattutto attraverso la grande devozione che la Madonna ha inviato per la mediazione dell'olio benedetto. Vorrei richiamare tutti voi, carissimi sacerdoti e laici, perché sento l'urgenza di farvi capire che dovete capire che Manduria è una cosa seria. Quando vi dico questo, sento col cuore di richiamare quelli che non hanno ancora compreso il senso dell'olio benedetto, ancor meno quelli che pensano di specularci sopra. Per tutti quelli che pensano di usare quest'olio secondo proprie iniziative non corrette, diciamo così, sappiano che devono stare molto attenti. Non si scherza con questi doni del cielo, carissimi amici, soprattutto per chi nei paesi più lontani dall'Italia, pensando che si possono nascondere e noi non possiamo arrivare. Invece la Madonna ce lo fa capire in ogni modo. State attenti, perché la moltiplicazione dell'olio benedetto fu chiesto dalla Madonna. Ovviamente ci sono, tra virgolette, delle norme spirituali per cui quest'olio può, anche se moltiplicato, continuare a realizzare questo effetto. Ma amici miei, bisogna stare attenti coi doni del cielo, perché è evidente che poi quando viene messo in giro non compie l'azione che deve fare, e questo è una derisione verso il sacro, soprattutto verso la Madonna che ci sta guardando e per cui non ci farà le grazie di cui necessitiamo. Bene, cari amici, questo appuntamento volge al termine. Vorrei richiamare le famiglie, siete tanti che ogni giorno scrivete e molti di voi si trovano in situazioni veramente drammatiche. Bene, cari amici, non perdete tempo a sprecare parole, usate il rosario. Questa sera abbiamo imparato insieme ai nostri bambini e giovani che nel pregare riceviamo anche un grande sollievo, e mentre stiamo onorando Dio con la mente e la bocca, lo Spirito Santo entra attraverso di noi con la sua potente energia salvifica, purificatrice, e lentamente, piano piano, comincia a dipanare tutti quei nodi senza neppure che noi ce ne accorgiamo. E la speranza dobbiamo nutrirla, ma già il Signore ci farà incontrare un'alba di un nuovo giorno in cui qualche cosina più complicata lentamente comincia ad andare dietro. Ma è necessario, cari amici, rispondere attraverso la preghiera. Quando la Madonna inizia in questo messaggio dice: oggi voglio donarvi Gesù. La Madonna non viene a raccontarci altro se non del tesoro reale o della strada più veloce per arrivare a Dio, ed è sempre il Figlio Gesù Cristo. Bene, carissimi, io mi raccomando alle vostre preghiere. Sappiate che io pregherò per voi, e in tutto questo mese che ci porta verso il Natale, ogni Zoom pregheremo un'aspettativa diversa della famiglia che si è già messa in viaggio.
Questa sera è la famiglia che deve incontrare molte difficoltà, come tanti di voi ogni giorno, che hanno perso la casa, hanno perso il lavoro, forse la moglie o il marito perché sono morti, oppure se ne sono andati perché hanno deciso che frantumare la famiglia è meglio. Bene, sappiate amici che non si troverà fuori dalla famiglia, a meno che non ci siano situazioni gravissime che creano l'impedimento dell'unità, non troveranno nessuna felicità. È solo illusoria questa liberazione, questo senso di cercare fuori dai propri doveri, che lì, in quegli ambienti familiari, proprio quei doveri scavano in fondo al cuore e danno poi la felicità vera, la gioia, perché la felicità non appartiene a questo mondo, ma se vogliamo pregustare la felicità vera, dobbiamo scendere per meare la gioia, e la gioia è come quando una mamma abbraccia il suo figlio che torna da lontano, torna dalla scuola o torna dal lavoro, quando ritorna il marito o la moglie che sono stanchi e ci si riunisce intorno ad una tavola. In quel momento, carissimi, lo Spirito Santo che ha voluto attraverso la Santa Famiglia creare l'umanità, attraverso la coppia viene a realizzare il suo progetto. Impariamo una volta per tutte a capire che la famiglia è la Chiesa di Dio, la Chiesa domestica, la prima, la primissima, dove si formano i caratteri, dove si creano gli equilibri sociali, dove ci si allena a combattere, a piacersi, qualche volta anche a scontrarsi, purché tutto questo si realizzi nell'affetto, nell'amore e soprattutto nella stima di ciascun membro, perché se mancasse questo, allora non c'è più famiglia, quella famiglia è già distrutta al suo interno, per cui Maria e Giuseppe non sono solo un ricordo storico, ma sono veramente quella coppia santa che ancora accompagna la Chiesa in questo difficile momento. Nel momento in cui la famiglia è tanto attaccata, dopo verrà attaccata l'Eucarestia, è ovvio, mentre la famiglia viene quasi recisa di tutto quello che è le attrattive che può avere, ricevere e tutto il bene sociale che può fare, perché la famiglia è anche il primo stato, in questo momento si attacca soprattutto la vita e dobbiamo pregare, cari amici, perché Gesù, Re della vita, possa aiutarci a capire che non dobbiamo sacrificare bambini per la libertà personale, non possiamo se non vincere noi stessi e liberarci dalle catene che il demonio mette dentro di noi per mere illusioni. Non ci può essere nessuna felicità per chi vuole la propria uccidendone un'altra. Che Dio vi benedica e vi ringrazio ancora di quello che fate per l'opera d'amore. Noi ce la stiamo mettendo tutta. So e mi dicono i giovani che i ceri sono pronti, chi desidera almeno il primo step, la prima parte, sono stati preparati. Non sono tantissimi, ma sappiate che cerchiamo di accontentare quelli che domandano, quindi potete chiedere ai giovani questi ceri dipinti a mano dei Sacri Cuori di Gesù e Maria e farvi accompagnare durante il momento della vostra preghiera. Bene, cari amici, ricordo anche che Visioni e profezie in lingua francese è stato appena edito. Chi desidera può rivolgersi direttamente alla segreteria dei nostri collaboratori. Che Dio vi benedica e mi raccomando, se avete da fare un dono, fate qualcosa di intelligente. Donate l'olio benedetto, donate un rosario, donate un libro della Sapienza Rivelata, lo impacchettate con il vostro amore e lo donate a chi magari non lo capirà subito, non lo accetterà, ma forse non troppo tardi vi ringrazierà di cuore. E anche io vi ringrazio, cari amici, e do
Un bacio forte a quelli che stanno particolarmente in croce in queste ore. Che Dio vi benedica e che la Santa Famiglia di Nazareth resti nella vostra casa. Sia lodato Gesù Cristo.